Una frase detta a voce un po' troppo alta ieri verso le 18 ha fatto scattare il protocollo di sicurezza all'aeroporto Marco Polo, con partenze bloccate e passeggeri a terra per alcune ore. Su un aereo Ryanair diretto a Vienna, in attesa di decollare, un passeggero austriaco di una certa età e probabilmente lievemente alticcio avrebbe detto alla moglie durante una discussione: "Sistemo la bomba e mi siedo". Frase che non è passata inosservata a uno steward che, dopo aver chiesto all'uomo di ripetere, ha pensato di segnalarlo immediatamente al pilota. A quel punto, per sicurezza, è scattato il protocollo e il velivolo è rimasto bloccato alcune ore sulla pista di decollo, dove sono intervenuti gli artificieri della polizia e i vigili del fuoco per passare ai raggi X ogni angolo del mezzo, da cui sono stati fatti scendere i 157 passeggeri a bordo più 6 uomini dell'equipaggio. L'aeroporto è rimasto bloccato per consentire l'intervento in sicurezza degli operatori. L'allarme è rientrato poco dopo le 19 e tutti i voli sono ripartiti verso le 20. Si spera che al passeggero sia servita di lezione.